Musica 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 a me merda la sera gli ondorini hanno fatto una maceta in mano e gridavano a cil! a cil! a cil! che non so se fai capire ma è che che è pronta ma è tutta che è morto Sampado, hai scopo di me la leance De fritura. Non l'acchise, mamma nudo. Sous-titrage ST' 501